sveglia alle 5:30 del mattino. Oh, che bello, c'è ancora lo scudo. Ah, sti lecce moderni. C'è questa qui che mi legge il libro di Agatha Christie. Mentre che te in guidi. un piccolo Mentre guido, magazzino vuoto approfitto. dove vi si Al mattino. La nebbia agli orticolli, Ah, però non sta piovigginando, ma sale lo stesso. sale la nebbia. Sì. Ah, le moto elettriche, la carichi dal camper. Ma sai che non ti dico di no? Questo strafantino qua, anche la targa, ragazzi. Vespa elettrica. Esatto, l'avevo visto su internet da qualche parte. C'è il retro kit che ti installano questa batteria, la trasmissione e anche la carica del telefono. Soprattutto la carica del telefono, dite. Queste sono esteticamente bellissime. Non ti farò il video di tutta la fiera anche perché è molto grande. Sei al Motorbike Expo di Verona. Zio ladro, sto qua va in spedizione lunare col GS. Le vedremo in giro, dai. Ciao Chopper! Sale invernale. E c'è anche Sonic, special guest. Guarda che figata sta roba. Questo è un maxi schermo che è composto, sì, ti sto facendo le cose al contrario. E da più schermi, però se lo guardi da lontano sembra uno schermo unico. R9, perché non seguo più i motori, ma ho perso un passaggio. Visto come funziona, praticamente lei con la manovella lo abbassa completamente a terra. Difatti dicevo, come cavolo fai a mettere sulla moto? O la ragazza ha tanti muscoli o probabilmente non è neanche tanto difficile da tirar su. Genialata queste cose, io preferisco quello chiuso per motivi di sicurezza, hai capito? E maltempo. Ciao, scusa, che lavoro fai per poterti permettere questa macchina? Sempre tutti stesso lavoro. Il panduzzo con la tenda sopra come quello dei nostri amici che avevamo trovato a Tramonti. Il Moscone la gara a Pangaviese. Lo usano forse per disinnescare le bombe, vedi che anche il braccio davanti. Dai, il posto della Tirocca, guarda, questa è una macchina seria. Guarda, avrà anche le gomme antiproiettili, tutto antiproiettili. È sicuro non perdo i copricerchi in corsa? Ovvio che non perdi i copricerchi. Va bene, ok, tra poco arrivo. Quello che si vedeva prima, Ah. fanno queste esperienze qua. Io faccio vedere ai miei amici camperisti il camion, che a loro piacciono queste cose. Qui però no, qui questa è casse per vendere mare dentro, non è un camper, qua le casse per mettere i graspi le uva. Ciao quel de Miller. Tu sei della Manego, altro che te. La versione China della Panigale è tanta roba. Panigale. La storica Hayabusa è stata una delle prime a fare i 300 km/h, è enorme, è praticamente un'auto. Pit bike. Hai visto? Ma stai guardando il LED o... Ah, è vero, sei ancora piccolo. Non ci credo, l'F4 dei caramba! È fighissima. Peugeottone. Era la macchina dei miei sogni, un po' tammarizzata, è la Lotus Elise S2, quella che Nico ha detto che me la regala, perché ne ha una ma non la usa, ha detto è un peccato lasciarla lì a marcire. Allora ha detto che niente, mi farà il passaggio e me la regala. Sono tanti giocattoli bellissimi. La macchina dei Flintstone, giustamente anche il carro funebre della Mercedes. Ma queste sono le famose motomorini e la leggenda narra che praticamente c'era un signore che aveva comprato questa motomorini. L'ha comprata soltanto Per la sua moglie, la sua compagna, diciamo la sua amata, però a un certo punto lei, adesso non so, ha smesso tipo di fare un determinato tipo di attività e lui decise che questa, almeno così narra la leggenda, che questa motomorini la tenne soltanto per sé.
Esatto. Interessante. Sì. Ho comprato la moto Morini, l'ho comprata per amore per te, ma da quando non mi fai ponti, la moto Morini la tengo per me. Cioè, ciao, scusa, che lavoro fai per poterti permettere questa moto? Ah, cioè, sempre. Cioè che cerco anch'io, se c'hanno, che cercano personale. Boia. Cioè, perché fa il subwoofer integrato? Tanta roba per il camper, tanta roba. Giustamente qualcosa di sobrio, di monta, sono state moto molto particolari. Vedi Giacomo, quanto bello che è diventare grandi, cioè sei tutti sti giocattoli qua. Ah sì? C'ero venuto poco prima di aprire il canale, è cambiato tutto ragazzi, cioè in questi ultimi 8 anni è veramente cambiato tutto, è veramente enorme, ci sono anche tante bellissime le esibizioni, gli stand, i salti con le moto e tantissimi padiglioni veramente. Era un Airstream, sono le famose roulotte americane, ormai le usano solo per fare bar e street food, cioè non solo, però insomma la maggior parte. Vedi quante altre, tutte Airstream. La Ferrari da femmine, che bella! L'auto dei miei sogni, bellissima, monoposto, piccola, assettata, ruote larghe, stupenda. Beh, anche a Corvette non è che ha fatto lo schifo, C'è tanta tamarritudine. Guarda che simpaticino questo camper con questa colorazione qua, bello! Senti Black Betty sotto che suona mentre io dico bellissimo. E dentro l'hanno rifatto un po' ah, ho capito che camper è. Bellissima la colorazione, che ti sia un po' di ispirazione. C'è grigio topo, grigio strada, però con degli adesivi tipo Harley, Route 66, nel suo caso la 21. Vedi anche la Venere Botticelli fumava la ganza. Ah, guarda che bello! Che ti puoi prendere anche l'albergo con le 3 putans contemporaneamente. Forte! Qua praticamente 2 si sono più tuffati, adesso c'è la pulizia, uno è a terra pieno di sangue e non si rialza più. E l'altro che gliela date è scappato. Quanta goduria ragazzi, sì ok basta, però bello, tanta roba questa, tanta roba. Guarda, il carretto da golf elaboratissimo. Wow, col NOS anche. Ah no, all'estintore. Mamma mia, quanti giocattoli assurdi ragazzi. Come gli YouTube, ho detto ragazzi come gli YouTuber. Sì. Che dicono Link ragazzi. in descrizione. Link in descrizione, lascia il like, paga l'abbonamento e quelle robe là e cagate addosso. Patreon. Esatto. La moto veneziana, guarda che anche il simbolo della gondola. Guarda qui youtuber bravi come fanno i video, che fanno la chiusura e tutte le cose fatte come si devono. Il lusso di vivere in camper ragazzi, ricordatelo sempre che quando la compagna ha voglia di rompere i coglioni, tu hai la tua casetta e dormi tranquillo, è bellissimo. Anzi, e anche a far dispetto, adesso vuoi il letto senza lavarmi i denti. La puzza di benzina mi fa girare la testa quando sto su di lei.